E quanta gente ci sta? Buonasera a tutti, bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora scusate, ma la cronaca di queste ore mi sembra lievemente sbronza, o forse sono io che sono sbronzo, non ho capito, ma vi pongo una banalissima domanda. Ma perché diavolo la possibile, probabile ad ora cessione di due aziende editoriali, di due testate storiche del panorama giornalistico italiano come Repubblica e Stampa dovrebbe essere un allarme nazionale? Perché questo psicodramma che sta andando in scena, soprattutto ovviamente nel bel mondo, nel variato mondo progressista che oggi ci sta dicendo che questo è il primo tema, è un'emergenza nazionale, che addirittura servirebbe il Golden Power. Adesso riepiloghiamo le dichiarazioni più lunari, diciamo, sul tema, ma una banale domanda, diciamo, frutto di una banalissima analisi comparativa. Ma quando Silvio Berlusconi e la sua famiglia ha ceduto la maggioranza di Il Giornale, ma c'è stato questo psicodramma a reti unificate? No. Quando Panorama, una testata storica del giornalismo italiano, ha cambiato proprietà entrando nel gruppo di Maurizio Belpietro, c'è stato questo psicodramma nazionale? No. Quando un giornale di nicchia, prestigioso, spesso con idee diverse dalle nostre, ma comunque come il Foglio, ha cambiato assetto proprietario, c'è stato questo psicodramma nazionale? No. Sono aziende private che operano nel ramo editoriale, che agiscono sul mercato e possono passare di mano, come prevede appunto quella roba che si chiama libero mercato. Invece il gruppo Gedi può passare di mano ed è seriamente, se guardate oggi il dibattito, è questo il tema che vogliono imporre, ed è un dramma nazionale. Non sarà che il problema è che rischiano di perdere il loro ultimo forse riferimento, il giornale partito o partito giornale, no? Insomma, non è che il gruppo Gedi lo interpretano come cosa loro, quando agli atti, diciamo, credo notarili, al momento è cosa del gruppo Elkan, no? E temo che sia così, con insita la beffa che la trattativa è con l'imprenditore greco Theodor Kyriakou, che è un magnate dei media, soprattutto radiotelevisivi, che ha interessi diversificati anche in fondi del Qatar, in buoni rapporti con Bin Salman e soprattutto in ottimi rapporti, sicuramente per motivi d'affari, forse anche con, come dire, condividendo la politica con Donald Trump, quindi forse è questo il problema. Ma è un problema loro, non è un problema del paese. E invece è un problema del paese. Elly Schlein, le informazioni che circolano sono allarmanti, c'è la preoccupazione di indebolimento, addirittura di smantellamento di un presidio fondamentale della democrazia, perché un giornale passa di mano. Ma è già successo migliaia di volte, la stessa Repubblica è passata da De Benedetti agli attuali proprietari. Perché uno smantellamento della democrazia? Ma andiamo avanti, il più forse dadaista è stato il presidente dei senatori Dem, Francesco Boccia, che ha chiesto a Palazzo Chigi di assumere un'iniziativa immediata, cioè ha chiesto alla presidenza del Consiglio di inserirsi brutalmente in una trattativa tra due colossi privati dell'editoria, dicendo che per la tutela di beni e capitali strategici di interesse nazionale viene spesso evocato il Golden Power, utilizzato da questo governo per molto meno. Ma come il Golden Power? Scusate, ma il Golden Power viene messo in atto se c'è in gioco, che ne so, una infrastruttura energetica vitale del paese, un interesse geopolitico del paese. Ma perché Repubblica è un interesse vitale del paese? Non l'esistenza o meno, perché la soppressione di una voce importante sarebbe ovviamente una ferita, ma il passaggio di proprietà di Repubblica, perché è un interesse vitale del paese da richiedere il Golden Power? Io impazzisco, non riesco neanche a bozzare una risposta finta per farci polemica, non ce la faccio. E poi a cascata tutti, ovviamente, Fratoianni, è il momento della chiarezza, la liquidazione di un gruppo editoriale del genere non può passare sotto silenzio. Sì, invece, quando, come dire, invece il giornale appunto ha cambiato di proprietà, non era solo una vicenda privata, diciamo. Anche il Movimento 5 Stelle
chiede garanzie concrete e immediate. Il governo non può chiamarsi fuori. Ma come garanzie? Cioè bisogna dare garanzie ai partiti dell'opposizione, ai partiti della sinistra, su una trattativa che coinvolge un giornale storico della sinistra da parte del governo. Ma che idea di giornalismo, mercato, pluralismo vero ha questa gente? Cioè vogliono convincerci che i loro giornali sono un interesse dello Stato e quindi della collettività, gli altri giornali sono invece dei beceri giornali editati da beceri editori con la bava alla bocca. Io impazzisco, ma mi rifiuto di sbronzarmi anch'io, oppure continuo a sbronzarmi a seconda di chi sia lucido e chi no, e continuo a pensare che questa cosa sia un'interessantissima notizia che riguarda il mondo editoriale e un passaggio di proprietà di testate che può avvenire e avviene spesso in tutto il mondo. Grazie a tutti, a presto.